un'azienda agricola biologica con cucina, è così che potrebbe essere definita Fattoria Bio, azienda che si estende su 100 ettari in Sila e 50 nell'area della Marina di Rossano, frutto dell'esperienza di ben 4 generazioni. I gestori di Fattoria Bio sono allevatori per passione, la stessa che hanno trasferito a tutti i collaboratori dal settore zootecnico a quello della loro degusteria. La Fattoria Bio si occupa sostanzialmente di gestire tutta la produzione dall'animale fino a finire poi con il prodotto finito, che sarebbe per quanto riguarda il latte e i latticini, e poi per quanto riguarda la produzione di salumi, e finire poi con la parte della ristorazione, che sarebbe poi l'agriturismo, che è anche quella una parte molto importante dell'azienda. Noi siamo qui in Contrada Santa Maria, nel comune di Celico, in Lagarò. La parte zootecnica e produttiva è qui su Santa Maria, mentre abbiamo i nostri punti vendita a Cosenza e a Rossano, più altri negozi che forniamo i nostri prodotti. Fattoria Bio nasce dal bisogno di far capire cos'era il nostro obiettivo, qual era il nostro obiettivo. Quindi diciamo che con la nostra generazione, che siamo alla quarta di pastori, abbiamo deciso di dare un nome identificativo a quello che facevamo, ma Fattoria Bio è Fattoria Bio da 4 generazioni sostanzialmente, perché noi manteniamo vivo il naturale svolgimento delle attività e anche il ritmo degli animali, sia come produzione che come le stagionalità. Il prodotto che si dà agli animali cambia in base al periodo, magari in inverno siamo col fieno, i cereali, e in estate facciamo 100% pascolo. Fattoria Bio deve esprimere al massimo quello che è realmente quello che facciamo, quello che ha fatto mio nonno, mio padre, il nonno di mio padre, cioè cerchiamo di far capire ai nostri clienti, o comunque a chi si interessa alla nostra azienda, quello che è il sistema cruciale di tutta la produzione. Per quanto riguarda la produzione dei latticini, noi facciamo tutto quello che si faceva una volta, solo che magari non lo facciamo in maniera un attimino così in piccola scala, ma in grande scala, perché man mano che abbiamo proseguito con gli anni siamo riusciti ad ingrandire il sistema e a creare una situazione di una certa consistenza. Ma noi facciamo dalla base, iniziamo con cagliare il latte, facciamo la giungata, che è il primo formaggio utile che si riesce ad avere dalla produzione del latte, poi man mano riscaldiamo la scotta e partiamo con il formaggio, dopodiché arriviamo alla ricotta per quanto riguarda i formaggi. Poi per il latte vaccino noi facciamo sia la ricotta vaccina, che poi passiamo alla filatura e facciamo caciocavallo, mozzarella e anche i derivati, magari trecce, treccine e tutti quanti gli altri prodotti che la fattoria propone. Poi abbiamo le affinature, i formaggi arborinati, abbiamo il brie, abbiamo il gorgonzola di pecora, diciamo il peczola, il nostro peczola. Fattoria Bio è affiliata a CIA Calabria Nord, associazione di categoria che insieme a CNA Cosenza porta avanti il progetto Sviluppo Produttivo, finanziamenti, incentivi, microcredito, finanziato con la partecipazione della Camera di Commercio di Cosenza per valorizzare la competitività del territorio. Praticamente era un bisogno di allevare e poi riuscire a portare sulla tavola il prodotto che noi allevavamo, per far degustare al cliente quello che è la produzione di Fattoria Bio, un prodotto fatto bene, fatto nel modo più naturale possibile, e poi riuscirlo a dare come prodotto finale sulla ristorazione. Noi abbiamo preso tutti i prodotti che produciamo noi, coltiviamo noi, come il malto e tutto il resto, e li abbiamo assemblati creando un prodotto che è la birra artigianale della Sila. Partenza l'acqua, che è la base di tutto ovviamente, e quella lì è proprio l'acqua della Sila, che è uno dei punti di forza. Per lo più le tipologie sono due, abbiamo la bionda e la blanche, e sono due birre molto molto corpose che esprimono poi alla fine quello che è proprio il prodotto che si va ad usare, cioè tutte le essenze che può avere l'altopiano silano sono racchiuse in queste due birre.